Bravo Marco, bravo! Così! Vai, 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 vai Leo, vai! Dio buono! Rietrate, rietrate! Attenzione di qua, attenzione di qua! Adesso, adesso, adesso! Alla luna, a luna, a luna, a luna, a luna! È fatioso! No, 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 no! No, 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 no! C'è neanche problema! Arnocchi, fallo scattare, vai! Vai! Vai, vai, vai! Attenzione, attenzione solo tre! Uno rientri! Vai, vai, vai! Bravo Samu, bravo!